Adesso è ufficiale, tutti i nuovi iPhone avranno la porta USB-C. Il Parlamento europeo si è espresso in tal senso e oramai entro la fine del 2024 tutti i dispositivi elettronici dovranno essere dotati di porta USB-C. Questo significa un solo caricabatteria e un solo cavo per tutti, perché l'Unione Europea vuole anche standardizzare i tempi di ricarica, perché tutti i dispositivi che saranno dotati di ricarica rapida devono avere la stessa velocità e capacità. Lo standard prevede alimentatori fino a 100 watt, ma il Parlamento europeo sta anche pensando di standardizzare le soluzioni di ricarica wireless affinché siano interoperabili man mano che la tecnologia cresce. Insomma, siamo di fronte a una rivoluzione che è appena cominciata.